È iniziata la vendemmia del Pino Bianco, parliamo di questo, siamo venuti in Terre di Romagna, siamo in comune di Fusignano, nel Ravennate, e questa è un'azienda agricola che fa riferimento alle cantine romagnole dove questo prodotto viene conferito. Parleremo anche con l'agricoltore che in questo momento è andato a fare uno scarico direttamente in cantina, ma noi abbiamo trovato Guido Cavina che è l'agronomo. Buongiorno Buongiorno Guido, Claudio, buongiorno a abbiamo tutti. detto che abbiamo iniziato con questo Pinot. Allora, quando si viene in Romagna uno pensa al Sangiovese, pensa all'Albana, però qua c'è il Pinot, un Pinot che si vendemmia presto perché c'è un suo perché. Sì, il Pino Bianco, come gli altri precoci che abbiamo all'interno delle Romagnole, Pino Grigio, Chardonnay e Pino Bianco, appunto sono i tre precoci, è un prodotto precoce e si vendemmia appunto in questo periodo. Fra l'altro, come sulle altre varietà, facciamo un'apposita curva di maturazione che ci indica quando aprire la finestra di raccolta, e quello che ci interessa è andare a identificare appunto i parametri analitici che siano idonei alla vinificazione di questo prodotto. Quindi vogliamo sì mantenere un buon grado, manteniamo sempre il riferimento, qui siamo nei 240 quintali di Ligeti del Rubicone, e, al di là di questo quindi vogliamo mantenere una buona gradazione, vogliamo mantenere una buona acidità che ci consenta comunque di avere conservabilità nel vino, di avere freschezza e di avere un buon profilo aromatico. Perché va detto che questo è un prodotto che è una base spumante. A cosa serve? Qual è la destinazione finale? Sì, diciamo che il segmento di mercato principale per questo tipo di prodotto, appunto, come mi dicevi tu Claudio, è la base spumante, quindi serve di base per fare spumante, da spumantizzare. Quindi insomma noi siamo abituati ai vini romagnoli, ai vini fermi, invece c'è diciamo, un'attenzione particolare anche ai frizzanti, alle bollicine. Sì, certamente, chiaramente la richiesta di mercato, la richiesta di prodotti beverini, di prodotti freschi, i classici prodotti d'aperitivo che conosciamo bene, no? Ha fatto sì che anche in Romagna abbiamo cominciato a investire su questa tipologia di prodotto, sia sui precoci ma anche, vedremo poi, sul Trebbiano, no? Quindi lavoriamo anche sul Trebbiano con le basi spumante. Senti, questo è un vigneto assolutamente specializzato, no? Quindi vediamo che c'è anche l'irrigazione sotto chioma, ci sono quindi degli accorgimenti che tengono, diciamo, un occhio di riguardo sulla sostenibilità. Certo, certo. Quali sono gli accorgimenti che servono appunto per creare un prodotto che abbia queste caratteristiche? Ma intanto siamo in una forma di allevamento a cordone libero, a speronatura totale, quindi è una forma di allevamento integralmente meccanizzabile, è una forma di allevamento che consente anche di mantenere un carico di gemme elevato. Mantenendo un carico di gemme elevato la pianta va sempre in autoregolazione, sia in germogliamento, sia in fioritura, in induzione a fiore, in allegaggione. Quindi anche la dimensione del grappolo tendenzialmente il grappolo viene più piccolo e più spargolo. Questo consente ai trattamenti fitosanitari di penetrare meglio all'interno del grappolo e di avere un'efficienza maggiore. Al di là di questo vedete che, come mi dicevi tu Claudio, l'irrigazione è interrata 15-20 cm, quindi questo ci consente un leggero consumo idrico inferiore e soprattutto ci consente comunque di utilizzare una lametta con un rollì per la lavorazione dell'interceppo e quindi veniamo meno all'utilizzo dei diserbi, anche questo sicuramente è un aspetto di più elevata sostenibilità. Senti Guido, se tu dovessi dare una descrizione generica insomma, dell'annata, insomma, di questi territori, com'è stata? Abbiamo avuto fasi alterne, gelate primaverili, poi dopo c'è stato un caldo intenso. L'annata come ha reagito la pianta e soprattutto insomma, alla fine siamo arrivati alla vendemmia in che modo? In modo positivo, quindi con un prodotto che ha delle caratteristiche che sono buone per la vinificazione? Ma guarda, sicuramente abbiamo avuto il problema delle gelate primaverili, abbiamo avuto 13-14 gelate sulla gemma cotonosa e sui germogli appena germogliati, scusatemi il gioco di parole. Comunque c'è stato uno stress termico, comunque le piante venivano da un inverno dove era piovuto poco, quindi anche uno stress idrico. E la fioritura è stata posticipata perché comunque dopo il germogliamento abbiamo avuto un periodo di una ventina di giorni freddo e con poca luce. È stata posticipata circa, in secondo delle varietà, di una settimana, 10 giorni rispetto al 2020. E poi c'è stato
la mignolatura, dalla fase di grano pepe, un recupero importante nella fase fenologica. Prima dell'invaiatura, diciamo inizio invaiatura, abbiamo avuto delle ventosità importanti che hanno bloccato un attimo le piante. Infatti i precoci sono arrivati in invaiatura una settimana esatta dopo rispetto al 2020. Senti Guido, io sento gli esperti che dicono che è molto importante l'escursione termica perché questo conferisce poi il prodotto all'uva delle buone caratteristiche, quindi ci sono state queste condizioni, quindi caldo di giorno ma di notte la temperatura è scesa, quindi ha conferito al prodotto insomma degli aromi, delle particolari... Un buon profilo aromatico sicuramente. Guarda, noi abbiamo iniziato le curve di maturazione su Pino Bianco il 9 di agosto e la settimana dal 9 al 16 è stata molto calda, è stato molto caldo anche nelle ore notturne, quindi proprio in quel momento abbiamo avuto un calo veloce del malico che ha fatto sì che ci sia stato un calo importante anche dell'acidità. Questo ci preoccupava un attimo. Fortunatamente dopo le temperature sono tornate nelle medie stagionali e le temperature notturne e anche quelle diurne. Comunque abbiamo avuto una buona escursione termica e questo ha fatto sì che siamo arrivati in vendemmia mantenendo comunque una buona acidità, ricordiamoci che significa conservabilità nel vino, ma soprattutto per quanto riguarda il prodotto al consumo significa freschezza e significa soprattutto un buon profilo aromatico. Intanto sta arrivando, scusa se ti interrompo, sta arrivando la vendemmiatrice meccanica, quindi c'è un ennesimo scarico, quindi se tu dovessi sintetizzare è un'annata buona, insomma, si può dire questo, è una buona annata. Allora magari ci spostiamo un attimo anche perché vedo che è in arrivo il proprietario di questo fondo, adesso sentiamo anche da lui, insomma, qualche impressione da lui. Davide, ti abbiamo intercettato tra uno scarico e l'altro, questo è Davide Foschini che è il proprietario del fondo. Allora Davide, come sta andando? Quanti viaggi hai già fatti intanto oggi? Questa mattina questo è il terzo. È il terzo. E niente, l'uva è di una qualità secondo me molto buona. Abbiamo avuto dei problemi quest'anno in primavera di gelate primaverili e facciamo un po' fatica a staccarla, però andando piano, cercando di stare il più accorti possibile, pare che venga un bel lavoro, anzi ci auguriamo tutti che venga un bel lavoro. Beh, insomma, intanto Guido, l'agronomo, ci ha detto che l'annata è buona, quindi ci ha anticipato che sarà comunque una buona annata. Senti, tu sei un giovane agricoltore perché hai iniziato intanto con un'esperienza di tuo papà, che ti ha lasciato e hai deciso di prendere in mano l'azienda. Innanzitutto quanti ettari è il tuo fondo? Allora, questo fondo qui dove stiamo vendemmiando le bacche precoci è di 8 ettari. In totale con il mio collaboratore ne lavoriamo circa 20, dove coltiviamo altre bacche come Trebbiano e Garganega. Senti, avete Trebbiano e quali sono, hai detto anche Ancellotta, ho capito bene, che è un uvaggio rosso. Qui in questo sito qui abbiamo tutto Pino Bianco, Chardonnay e Ancellotta. L'Ancellotta è una bacca originaria dell'Emilia. Che è stata adottata dalla Romagna. È stata adottata dalla Romagna perché è una gran bella vite, è un gran bel grappolo e dà colore, serve per colorare di rosso tutti i vini, quindi soprattutto è nata per colorare i Lambruschi e stiamo facendo delle prove anche qui in Romagna per vedere come viene. Le prove mi sembrano molto molto buone, anche addetti al settore dell'Emilia. Insomma, fate concorrenza agli emiliani, ho capito. Assolutamente no, a noi piace creare e collaborare insieme, non si parla di concorrenza, la concorrenza è fuori dall'Italia, quindi fuori dall'Europa. Senti Davide, io vedo un vigneto assolutamente specializzato che nasce anche da una disavventura, no? Da un evento calamitoso che c'è stato in azienda. Qui purtroppo nel 2001 è passata una delle prime trombe d'aria e ho ereditato il podere da mio padre, quindi la classica vigna romagnola era coi pali
fuori terra di almeno 5 metri, quindi dei cavi molto lunghi, quindi con un apparato fogliare di almeno 3 metri. E il problema è che quando ci sono questi fenomeni atmosferici, come purtroppo ultimamente ci siamo abituati, nel 2001 è stato un'eccezione, una delle prime trombe d'aria passate, mi ha rotto tutti i pali pari di terra. E da lì hai deciso di rinnovare? Di lì mi sono fermato in collaborazione con la cooperativa, che è stata fondamentale, unire tutte le risorse, tutti i saperi, quindi con un agronomo di riferimento che siamo riusciti a trovare il modo per cercare di fare una vigna il più sostenibile possibile, quindi altezza del cordone 1,60 m, irrigazione sotto per poterle lavorare il sottofila in modo tale da diminuire i diserbi chimici. Altra cosa fondamentale che secondo me non è scontata è l'impatto visivo, anche all'occhio, che fosse più bella da vedere, quindi tutti i pali in corten, la testata compresa, in modo tale che si possa vendemmiare anche la prima vite. Quindi anche l'aspetto estetico ha la sua importanza. L'aspetto estetico deve secondo me essere anche quello considerato tanto quanto gli altri, perché l'Italia è bella, soprattutto bella da vedere e da gustare. Davide, vedo tanto entusiasmo in te, guarda, noi adesso dobbiamo andare in cantina alle Romagnoli perché vogliamo vedere dove il tuo prodotto viene conferito e là incontriamo delle altre persone che poi continuiamo a parlare, insomma, di tutta la filiera. Volentieri. Buon lavoro! Grazie altrettanto.